Musica Hi ragazzi ormai, grazie per aver lasciato tutti i mi piace nello scorso video Vediamo se riusciamo a superare anche questa volta i 50.000 mi piace Inoltre sono uscite le nostre 9 magliette, infatti guardate che carina E' bellissima E trovate il link in descrizione Inoltre oggi succederà una cosa ancora più speciale Infatti ci troverete questa sera alle 20 in live su Twitch sul canale di AIM Link in descrizione Ti aspettiamo Toc toc Chi è? Sono io Entra pure Ciao, come stai? Tutto bene, sai come stai? Tutto a posto, tutto a posto Lo sai che un poco a poco mi sei mancata? Ancora? Sì, sì, un poco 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 mi sei mancata Sono molto contenta di questa casa Anche se mi sei mancato un pochino, dai Ok, ma una cosa, oggi cosa hai voglia di fare su Minecraft? Che dici se facciamo sposare i nostri gattini? Eh, ok Dai, sono così carini Quindi facciamo fare un matrimonio ai due gatti? Esatto, sì, così dopo viene un gattino e possiamo occuparci del gattino e coccolare il gattino Ok, va bene, va effettando fin quando si sposano i gatti, va benissimo Prima i gatti, poi noi Qualcosa? Niente, andiamo avanti Però per i gatti dobbiamo fargli sposare? Dobbiamo tipo fargli un altarino e facciamo Ta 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 Allora facciamo una cosa Facciamo un bel altare o vediamo E facciamo tipo una chiesettina o Un qualcosa, ecco, tipo una cappella, una roba simile Dove possiamo fargli sposare, va benissimo, va benissimo Sì Ti vorrei darmi una mano? Ma tu mi tratti sempre male Fai fare sempre tutto a me, mi tratti pure male Ma non è vero, non è vero Mi tratti sempre male, hai Justin, Messico A me non va più bene No, lo fai da solo adesso, non ti aiuto più Allora facciamo una cosa, facciamo una cosa Se per questa volta mi dai una mano Ti darò poi un regalo Un regalo di che tipo? Non te lo posso dire Ma almeno è bello Sì Ma viene dal tuo cuore questo regalo? È molto bello ti ho detto, sì, è molto bello E ti farà perdonare per tutte le volte che sei stato cattivello con me? Sì, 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 certo, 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 certo Ci mancherebbe, ovvio Ovvio Ma io sono mai stato cattivo con te Non lo so È assolutamente vero Va bene, dai, allora mi hai convinto Non stai andando nel modo giusto Giù da queste scale Ah, stai, volevo fare una cosa, aspetta Ah, io Eh, voglio metterlo questo qua Sì Ok Eh, è questo metterlo qui Cioè, vole un attimo cambiarla la stanza Non so, se me la racconti giusta No, sì, sì Giù, lontano dai nostri letti Eh, va bene Ma sono i nostri letti I nostri letti Dai, andiamo a costruire questo Alterino Ok, devo così, quindi questo alterino Va benissimo Ma intanto Giurma, vi ricordo Ancora una cosa così fortissima Questa di iscrivervi al canale Altina campanella Lasciare like Lasciare like Dobbiamo superare di nuovo I 50 Mi piace E soprattutto Questa sera, ragazzi Vi aspettiamo Alle 20.00 In live Sul mio canale Twitch Come sempre Il link in descrizione Mi raccomando Tutti quanti Mi aspettiamo Mi raccomando Pronto Allora, devo fare Quindi questa cappellina Eddi Eddi Ci interessa Sì, sì, certo Si deve sposare Qualcosa No, no Chi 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 Stai facendo Sto accettando l'albero Ah, io accetto anche io Quest'albero Allora Sì, tranquillo Ti accetto per quello che sei Non ti preoccupi Io sto Anch'io ti sto accettando Ehi Fermo Accettami anche tu Accettami What a Aspetta, aspetta Che forse non abbiamo accettato Ok No, no, no Muoio, muoio Devo ancora accettarti No, no, no Ho tuo cuore Ho tuo cuore Devo accettarti Non ti capisco Non ti capisco Vai via da me subito Mi nascosto Dove allontanarmi Va benissimo No, no Cioè, allontati Ma se non hai l'accetto in mano Puoi venire Che senso Ehm Comunque Tu sei contenta che questa sera Saremo di nuovo in live Certo Io sono sempre contenta Tu sei contenta? Certo Tantissimo Ehm, allora Prima di iniziare questa casetta Abbiamo detto Che tu mi tratti troppo male Devi trattarmi meglio Beh, allora Facciamo una cosa Qua sotto ragazzi Nei commenti Ci scrivete se io tratto male Eva Oppure no Non è che mi tratti male È che devi trattarmi meglio Quindi sei felice Questa sera di venire live con me? Sì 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 Ehm Cosa? Sì, sì o sì? Farò parlare Il mio avvocato No, no Non è Non è trattare bene una persona Parlare Parlare il tuo avvocato Signorineva si fermi Subito poppo a gallo Emeva, Emeva, Emeva Sì, zitto Basta Viglio No, Pederino No, no È un traditore Non è un traditore Sì È la parte giusta lui Vieni qua che ti gita il clicco tutto Vieni Lascia stare il mio sederino Guarda Guarda Cosa c'è Eva? Cosa c'è? Dimmi Dimmi No, no Eme Eme Oh Scusami Dimmi Eme no Cioè nel senso Volevo dire Non sono un lama Eh, certo Mi stai dando del villager o del lama? Il villager è un osso molto lungo Ma Come sono io? Non lo so Al suo percato Io ho qualcos'altro di molto lungo Scherzo, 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 scherzo Non ho niente di lungo Le aspettative di vita Il futuro? No La voglia di vivere? È molto lunga Eme, andiamo avanti Vabbè, continuo questo video da sola Ora ciurma Andiamo avanti a costruire l'altarino Scusami Sono tornato A chi hai chiamato? Il tuo agente dell'FBI? Il Messico o la polizia? Ho chiamato la mamma Da notare, ciurma Naturalmente La chat con mia madre E naturalmente La mia risposta Super felice Tieni un po' di legno Ok? Sì E facciamo Uno, due, tre Uno, due, tre Perfetto E questo qui è diciamo La base del nostro Altarino Ah, ma l'abbiamo detto insieme Toccati il naso Se non ti sposi Toccati il naso Se non ti sposi Lo sto toccando tantissimo Te lo giuro Quindi se non lo tocco Cioè se lo tocco Mi sposi Non lo tocco Non mi sposo No, veramente Se non ti tocchi il naso Cioè si dice Che se non ti tocchi il naso Quando dici una parola uguale A un'altra persona Non ti sposi So che non te lo starai mai toccando Questo è fatto Adesso la parte più difficile Il tetto Ok vai Sono pronta Ora guarda Qua sopra Scaletta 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 Oh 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 no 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 Io non sento giuro No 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 Mi fa paura Via No no Oddio Non l'ho fatto Io ho esploso da sola Non c'entro Giuro E che Si è innamorato di me Capito Io provavo a farlo distaccare Ma non voleva Mi amava troppo Almeno qualcuno mi amava Solo in faccia Della terra Dove sei andato? Emi Non morire Dai Ti prego Un attimo c'ho mezzo cuore Che se muoio esplodo Ho detto mezzo cuore Non ho resistito Beh Non faccio un attimo Una cosa veloce No non fare Slash kill Non fare Slash kill No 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 Guarda Vieni dietro Vieni dietro casa Vieni dietro casa Dico questo Hit Ecco Mi sa che ti dico Dormi con le pecore Vai Da oggi Da oggi Casa mia Sarà questa Ok Ah Finalmente Ah ma sai cosa ti dico Guarda Cosa Vieni qua Dormi qua Ci con i gattini Ah me Non si picchiano i gattini Fermi tutti Fermi E di macchina del tempo E prendi questa scena qua Sai cosa gli dico al tuo messico Cosa Beh comunque Io Io non potevo picchiare il tuo gatto Perché il tuo gatto è più brutto del mio Come no Si Faccio una cosa Tu intanto Porta con il lazzo Qui i gattini Mi raccomando Li metti qua davanti Che adesso facciamo il matrimonio per i gatti Mentre metto la campana Sì qualcosa per il matrimonio dei gatti sul libro Se no lo scrivo io Sì sì Ci penso di non ti preoccupare Scrivo qualcosa di bellissimo Dai Me non scriverei mai qualcosa di bellissimo Perché non ti fidi mai di me Oh Ok Guarda che carini che sono Guarda che carini Che carini Guarda io gli darei del salmone E direi che sono Marito e moi Non comprendo però Ok Ma secondo te il Messico scappa in Messico Per non fidanzarsi con già sta little cat Tranquillo Messico Ti salvo io Vieni qua No perché Messico Andiamo per il Messico Sei parte per il Messico Andiamo Messico Guarda che torna dalla sua fidanzata Guarda che c'è andata fidanzata Perché me Bravo Messico Messico un bravo gattino Va bene Quindi adesso sono Sono sposati Sì E allora allontanati Così fanno il cucciolo Scusami Ok va bene Facciamoli a controllare Ecco Facciamoli figliare A me a me a me Cosa È fatto un mini Messico Come un mini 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 Messico Ciao Un mini Messico Che bello Giurma qua su te nei commenti Scriveteci adesso subito Che nome dare al mini Messico È il più bello Lo posso dire io Giurma consigliateci un nome per il nuovo gattino Grazie Allora prima di tutto ho una domanda per te Sì dimmi Sono più carina Io ho il nostro nuovo gattino Quale dei due gatti è più carino Io o il gattino Sì sincero Che il gattino è un gattino Anch'io sono un gattino Sì ma non è la coda Mi dispiace Dove è la tua coda Eh me Che c'è adesso Che c'è A inizio video Non avevi detto che mi avresti fatto Un regalo Visto che Ti avevo perdonato Per il tuo essere sempre così freddo E distaccato con me Sì Sì Lo vado subito a prendere Se va meglio Chiudo gli occhi Sì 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 Ok vai Lo sto prendendo Un attimo Lo sto prendendo Vado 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 Guarda È una cosa però Che viene dal mio cuore di pirata Ok Ok Bye Grazie a tutti.